È la paura di invecchiare, di perdere i capelli e di dover stare bene, di scendere di casa da una fune per arrivare a stringerci la mano. E tutte quelle rughe sono schiaffi della mente, sono strade senza un senso che non portano mai niente. Per questa nuova rassegna di consigli di libri di qualsivoglia scrittura, è doveroso aprire con il migliore dei poeti contemporanei italiani, che guarda caso è anche un mio corregionale, Angelo Scandurra. Chi è Angelo Scandurra non ha bisogno di presentazioni. Desidero leggere una poesia del suo Il bersaglio e il silenzio. Una poesia che ho scelto poc'anzi e che non riesco a trovare più. E che ho ritrovato. Lo stage della follia è una macchia pallida a congiungere risultati e il tuo broncio è smorfia che strazia d'amore il mio sguardo a specchio. Ora esserci è solo un'immagine nello scomparto della libreria. Tutto è avallato dall'assenza. Ho speso ogni energia per scrivere il tuo nome nella luce. Dai il bersaglio il silenzio, piange lo scandurra, che sia un buon battesimo in questa nuova luce. Ci passerà, la luna che ci insegue, in fondo alla salita, costruiamoci una casa, prima poi ci passerà, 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 prima poi ci passerà.